Buongiorno, oggi prepareremo la mostata. Gli ingredienti di questo piatto, diciamo finito, sono il mosto d'uva addolcito, l'amido di grano, la cannella, la buccia d'arancia. Alla fine, dopo che il budino verrà cotto, messo in forma e rassodato, verrà completato e servito con le mandorle di avola, in questo caso tostate e tritate, e poi insaporite con la buccia di agrumi. Passiamo alla preparazione. Versiamo l'amido in un pentolino e lo stemperiamo col mosto d'uva addolcito. È importante far assorbire bene l'amido prima di cominciare la cottura, finché non si creano grumi. A questo punto mettiamo la zesta di arancia ed un pezzettino di cannella. Adesso siamo pronti per mettere a cuocere. Bene, adesso si fa sobbollire per qualche minuto e siamo pronti per versarlo negli stagni. E figlia perché non balli, e mamma non vuole ballare, come manca e gonna per poter comparire, perché Nicola ci rispondo io. E figlia perché non balli, e mamma non vuole ballare, come manca. Bene, adesso porremo in frigorifero per qualche ora fino a completo rassodamento e dopodiché illustreremo il servizio di questi, diciamo, budini di mosto d'uva. Bene, adesso completiamo il piatto spolverando un po' con della cannella sul fondo del piatto. Posizioniamo i nostri budini, leggiamo sopra un po' di mandorla tritata e aromatizzata con buccia di agrumi, in questo caso arancia e limone, un'altra spolveratina di cannella e delle zeste di limone. Il piatto adesso è pronto e buon appetito!